Bentornati e bentrovati a Storie. Stiamo raccontando questa settimana la storia di Anassimandro, filosofo greco, secondo grande filosofo greco, che vive a Mileto, nella scuola di Mileto, dove già aveva insegnato Talete. È contemporaneo, coevo di Talete, probabilmente alunno, allievo di Talete. Come il maestro, anche Anassimandro intuisce che la realtà non è una cozzaglia di elementi buttati lì un po' a caso, ma che è una trama, è un ordito. E questa trama, questo ordito, è tenuto in piedi per Anassimandro dalla natura. La natura è quello che in qualche modo costituisce la grande scenografia su cui si ambienta, su cui si pone tutta la vita umana. Tutta la vita umana è attraversata dalla natura. Nella natura ci sta qualcosa che non si muove, perché nella natura tutto si muove, nella natura tutto è movimento, tutto è indefinito, ok? Nella natura però esiste anche qualcosa da cui tutto prende le mosse, da cui ogni movimento, ogni indefinitezza prende la sua movenza. Questa forza, Anassimandro la chiama apeiron. L'apeiron è quello che noi chiamiamo un po' volgarmente infinito. Ciò che genera tutto, ciò da cui la vita parte, ciò da cui tutto muove, è un infinito presente. Un infinito presente nella natura. La riflessione di Anassimandro è di una complessità che fa paura rispetto al tempo in cui è ambientata. La filosofia è appena nata e si trova subito non soltanto di fronte al concetto di arché, principio, non soltanto di fronte al concetto di natura, che è qualcosa di un po' più ampio di quello che noi intendiamo oggi in maniera ecologica, ma si trova di fronte al concetto di infinito. Infinito come qualcosa che non è facilmente determinabile. Perché? Perché non si muove, perché sta fermo. Noi, il nostro modo di pensare è proprio l'opposto. Ciò che sta fermo è facilmente determinabile e circoscrivibile. Invece per Anassimandro tutta la realtà è in movimento. E allora l'unica realtà che in qualche modo non si riesce a cogliere è l'unica che sta ferma. In una stanza dove tutto gira, ciò che sta fermo è ciò che è più difficile da raccogliere, da prendere, perché non si capisce bene come rapportarsi, quali sono le prospettive, quali sono le forze in gioco. Non è una filosofia banale, non è una filosofia semplice, proviamo a raccontarla sempre qui, sempre a Storie.